Danny fu come essere catapultati in un incubo. La vita mi aveva insegnato che potevi nascere senza niente, ma non che potevi perdere tutto. E quello tutto io me l'ero guadagnato con le unghie e con i denti. L'avevo graffiato via come un troncato un muro, pezzo per pezzo. Me lo meritavo, lo volevo, non l'avrei lasciato andare. Ero finito in questa casa ai confini della città, in balia di qualcuno che non sembrava intenzionato a collaborare. Ma io avevo bisogno di lei più di quanto lei avesse bisogno di me. Cosa ne sapevo di come si aiuta una persona, per di più con una disabilità? Negli ultimi anni mi ero così tanto concentrato sul lavoro che la mia vita privata era gestita da assistenti, tour manager e chi più ne ha più ne metta. Da solo non avrei saputo nemmeno fare la spesa o stirarmi una camicia. Mi guardai nuovamente intorno. La casa aveva qualcosa di strano, all'inizio quasi impercettibile. Era un appartamento piccolo ma spazioso. Si sviluppava in un open space centrale che comprendeva ingresso, soggiorno e una sala da pranzo. Tutto senza porte. Da un lato l'open space terminava con la cucina, la cui porta era aperta, mentre sull'altro lato c'erano tre porte a intuito. Una camera di postiglie e un bagno. I mobili non avevano angoli vivi o spigoli, erano tutti curvi e tondeggianti. Sembrava di essere dentro un negozio di arredi per fate. Tolte le poltrone e il divano nel soggiorno, poi mobili oggetti erano tutti addossati alle pareti, come per creare un enorme passaggio centrale, senza niente che intralciasse il cammino. Ogni stanza aveva superfici diverse. In cucina c'era una tinteggiatura di rilievo, mentre in soggiorno era stata usata la carta da parati. Anche per terra c'era un puzzle del genere, per cui di soggiorno non proseguiva in cucina, dove il pavimento era piestrellato. A pensarci bene, più che un negozio per fate, sembrava un quadro di Picasso. Un messaggio di cui mi riportò alla realtà. Pubblica qualche storia e troppo che non posti nulla. Fatti vedere a casa che cucini. Cose così. Anche pubblicare qualcosa sui social rientrava tra i permessi speciali che i miei avvocati, squali, erano riusciti a farmi ottenere. Dopotutto per me quello era il lavoro. Non sapevo bene perché la vita mi avesse buttato addosso questa assurda sfida, né cosa diavolo ci facesse allambrate, ma di una cosa ero certo: la mia immagine pubblica sarebbe crollata sotto un altro colpo, ed essere respinto dalla povera ragazza cieca sarebbe stato un colpo poderoso. No, non potevo permettere che questo accadesse. Quindi avevo una sola possibilità: fare in modo che quella piccola isterica mi apprezzasse. Era vero che forse avevo preso per strada un po' di umiltà, ma era un effetto collaterale dello show business. Insomma, spalco l'umiltà che piace. A nessuno devi divorarlo. Il palco tiene l'attenzione di tutte e tutti. Quella trafila di spettacoli, uno dietro l'altro. Forse non mi aveva permesso di staccare la spina una volta spenti i riflettori. Il problema è che al giorno d'oggi devi essere online 24 ore su 24 e giù del palco si accendono
riflettori dei social network. Tanto per cominciare devi mostrare i backstage dei concerti. E la vita di una rockstar non è certo passare le giornate a commentare una puntata di Uomini e Donne mentre si beve una tazza di camomilla. No, è sala di registrazione, palestra, servizi fotografici, spot pubblicitari, sfilate di moda, conferenze stampa, party privati, eccetera, eccetera. La mia vita non aveva una pausa, tutto andava veloce, da troppo tempo, e ormai mi c'ero abituato. Avevo paura che fermarmi potesse significare rimpiangere tutto quello che mi ero perso, tutto quello a cui avevo rinunciato. La superficialità diventa di casa e alla fine l'apprezzi, ma prima non ero così. Le mie prime canzoni le avevo scritte piangendo su ogni parola. Quello Daniele sensibile e dolce si era perso e furia di ricevere batoste. E la mia bontà era stata sfruttata così tanto che da tempo avevo imparato a nasconderla. L'avevo nascosta talmente bene che avrei fatto fatica di trovarla. Forse però una piccola vacanza della mia vita a 200 chilometri all'ora mi avrebbe permesso di fare un po' di detox da jet set e questo mi poteva aiutare sia per scrivere nuova musica, sia per riavvicinarmi ai fan, sia per capire Zoe. La mia intelligenza, nonostante fosse stata messa a dura prova da tutti i miei eccessi, era ancora solida. Mi appellai a lei e a quella cosa che più di ogni altra avevo nascosto, che mi ero detto di usare solo in caso di emergenza, quella cosa che se abusata rischia di distruggere un uomo, di renderlo troppo sensibile e debole, l'empatia. Lo sfoderai come si sfodera una spada dalla guaina. Tirai fuori il cellulare e feci partire una diretta Instagram. Mi allontanai dal soggiorno e uscii su un balconcino che si apriva dalla cucina. Accostai le porte finestre per non essere sentito. Ciao a tutti. Aspettai qualche secondo fino a che non ci fossero un buon numero di persone connesse. Oggi ho delle scuse da fare, dissi, delle scuse molto importanti. Non ai giornalisti che vorrebbero che da domani io non facessi più musica. No a chi pensa che mi vergogni della mia famiglia o dei posti da cui provengo. Anzi, sono orgoglioso di essere nato e cresciuto nei quartieri più maledetti della periferia di Roma. Non mi scordo mai da dove vengo e quello che pensano di me persone che non mi conoscono non mi farà di certo fermare la corsa verso ciò che desidero raggiungere. Non voglio chiedere scusa a membri della mia famiglia che non fanno altro che sputare nei piatti in cui hanno mangiato. Certi problemi andrebbero risolti di persona e non andando in giro a piagnucolare da un saluto televisivo all'altro. Il mio numero ce l'hai, chiamami.